Storie di cazzo e figo. Un titolo, insomma. Capisco che bisognerebbe spiegarlo, però storie di cazzo e figo. Sembra abbastanza chiaro. Che uno, una scoprano da sé cos'è che fanno cazzo e figa, che è tutta una sorpresa e mica c'è una regola. E poi, se poi magari un giorno si incontra quello che spara i coriandoli, allora si è contenti e non gli dici certo che non si fa così. Il passero diventò scoiattolo e lo scoiattolo volò come un passero. E quando si guardarono negli occhi, si accorsero di colpo dell'errore. È meglio non cambiare per amore. Si lascia blandire dall'altra e dall'una e pensa che in fondo ha proprio fortuna. La fai facile tu che stai lì ad aspettare, mentre io devo crescere sempre prima di entrare. La mia vita è un continuo salto dimensionale, un continuo stress fisico ed emozionale. Andrò in giro per strada, farò pompini a tutti quelli che lo vorranno, anche a chi non mi piace. Certo, sarà un po' dura, ma poi che libertà. Non mi chiameranno più a fare la giurata ai premi letterari. Diranno quando passo, è quella dei pompini, che schifo, è alla sua età. Ma la cosa più bella è che lui, nonostante ancora, mi amerà. Il posto fa caldo, cazzo è tutto sudato, anche il burro che ha in mano si è ormai tutto squagliato. Così che quando Ano si decide ad aprire, cazzo scivola dentro senza neanche capire. E quel tipo, accidenti, non è mai per niente. Assomiglia un po' a figa, ma però più stringente. Ciao. Come mi chiamo, scusa? Ok, vabbè. Tu ti chiami? Federica. Federica, e manca il maschio. Maschio. Inizia anche con la F, quindi proprio. Ah, vabbè. Esatto. Sì, un maschio con la C. Dai, dai. Sì. Chi è? È C. È C, dillo. È lui. E lui è cazzo. È cazzo. Però in questa poesia, perché prima ero più seria, non usavo ancora cazzo e figa, si intitola Rimembro. Questo. Ma no! Cos'è? Lei! No, è ovviamente molto preparata. Lei infatti si intitola Selvaggina. Ci ho pensato davvero. Tu non dirmelo mai. Ed anch'io cercherò di non dirtelo mai. Voglio con te qualcosa, che ci sia o non ci sia, che non abbia bisogno di una didascalia. Voglio lo spazio ampio che lascia la scoperta, la sorpresa trovata dietro una porta aperta. Voglio che sia leggero il nostro stare insieme, che scelga lui la strada tra amore e voler bene. Voglio che in ogni cosa noi mettiamo un respiro, che la gonfi leggera per poi portarla in giro. Voglio guardarti e basta, senza voler capire. Voglio solo sentirti e non sentirti dire. Torna a far quello che tu fai sempre qua dentro, che mi rende felice, che ti rende contento, che non c'è un punto solo, non sarò analfabeta. I miei punti vanno bene da là fino a Z. Io ci sono stato, ma com'è strano che con qualcuno con cui si è fatto l'amore, che lui è stato dentro di te, poi adesso magari ci si scambia solo un saluto per strada o non ci si vede neanche più, ma lui è uno che è stato dentro di te, che è un posto che neanche tu ci sei mai stata. Sarà come nei viaggi, che mica sempre si resta nei posti, si va, si riparte e a volte non si torna mai più. Per questo forse alcuni uomini, quando parlano di una donna con cui hanno fatto l'amore, dicono: io ci sono stato. C'è cazzo con figa, c'è cazzo con cazzo, c'è figa con figa, c'è bocca con bocca, c'è bocca con cazzo, c'è bocca con figa, c'è mano con cazzo, c'è cazzo con ano, c'è figa con mano. C'è proprio di tutto, ma fate attenzione che dietro quest'esserci ci sono persone
Ci sono persone con gli stessi diritti, non ci sono gli storti, neppur quelli dritti, che ogni cazzo e ogni figa hanno diritto di stare o con cazzo o con figa quando e come gli pare, senza essere per questo stigmatizzati perché non sono giusti, perché sono sbagliati. Come se fosse ovvio il pensiero sei pazzo che giustizia è indicata dalle scelte del cazzo. Come fosse lancetta di orologio del bene se cazzo indica figa e se figa indica pene. Mi vergogno persino a doverlo ancor dire che dovrebbe ormai essere un comune sentire. Quindi adesso vi lascio e non dico se andrei con un cazzo o una figa perché sono pazzi miei.